... Grossi, Valdò, Granaglia, Medesello, Tecchina e Carani. A Villa Franchese schiera numero 1 Bergamasco, numero 2 Massagrande, numero 3 Ranalli, numero 4 Bagaromo, ... ... ... ... ... ... Sì, saremo se Project, alle, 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 è la cosa più bella della vita, solo scappare come medida, per sempre insemmo a te, per sempre canteremo. Ademosezzale, ademosezzale, ademosezzale. Ademosezzale, ademosezzale. Grazie a tutti. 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 mega Grazie a tutti! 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 Vai dentro, vai dentro, buttalo, buttalo! Vai, forza Galato! Vai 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 Galato! Grazie a tutti. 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 Forza Villa! Si distante! Buongiorno! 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 Dai Bo-Sese! Dai Bo-Sese! le maglie tirate ci fischiano bravo Marco bravo Pietro guarda mille vai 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 Timone dai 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 Pietro dai dai facciamo il finale dai vado Mentre incontro la gamba la gamba sì va bene va bene è così no no bravo verga Forza Viglia! Forza ragazzi! vai ragazzi no pressi, no pressi non serve pressi bravo bravo, esci, esci bravo, esci dalla porta quanto lo tiene, quanto lo tiene da tempo 20 minuti guarda che rimbalza bravo buoni giocchi buoni giocchi buoni giocchi buoni giocchi buoni giocchi buoni giocchi bischia allora la teoria è un problema dello buoni giocchi un modo per ringraziare non è che la trebia guarda bravo Simone bravo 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 ragazzi bravo ragazzi bravo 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 Perciò che la c'è la cazzo, la cazzo, la cazzo Perciò che la cazzo è la cazzo Perciò che la cazzo è la cazzo Abonisci per scimulazione, abonisci! Sempre da merda! Anima Gianna! Anima Gianna! Fa il gioco duro! E io era Wimbledon però! Sempre cambi d'erba! Fanno l'aspitto! Piano piano! Piano piano! Vai ragazzi! Possa, sei capitato! Piazza vita, la piscina! Piano via! Piano più calde! Ragazzi, calmi dai! Personalità! non si tira non si tira dai dai pesa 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 la polla pesa quanto lo tiene quanto lo tiene pesa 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Marco tranquillo, tranquillo, bravo Sambu. Grazie a tutti. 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 Buon segnale. Buon segnale. Buon segnale. Buon segnale. Giammaria, Giammaria, vai Giammaria, Forza Mila, Forza Mila che gli ho paura, dai che va il secondo, dai che va, ma non lo pagano. Grazie. Buongiorno! Buongiorno! Dai, dai, dai! Pensa! Pensa! Palla! Tiro! Bravo! Bravo! Buona cola! Arbitro, dai! Diga da più! La verità che non può fare, ma è molto bene! Tu sei! Buongiorno! Buongiorno! Dai, dai! Che è persa! Che è persa! Sì! Sì, ma deciso, arbitro! Abbonisci anche! Buongiorno! Buongiorno! Dai, Matteo, va a cantare! Dai, Matteo, va a cantare! Si, da solo, da solo, da solo, da solo! Dai, dai, canto! No, che è persa! No, che è persa! Dio, santo! Buongiorno! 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 ma paglia sei quasi un po' unico un po' unico un po' un po' un nordeste bravo vici bravo vici dobbiamo dire due paiglioni dove vanno a sudare due fatti rispettare l'arbitro dai che aperte dai che aperte dai bravo San Maria bravo Bianca dai dai 5 minuti sta fermo 5 minuti grazie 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 è finita bellissimo buon gioco buon gioco buon gioco vai meglio buon gioco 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 E' rosso, rosso, vabbè la putta per il canale, è rosso, eh scusa va con giallo o no? E' che va, è giallo in un'altra panchina adesso, rosso in bottiglia, va bene, se è buo, amministrao Dai, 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 vai Davide, vai Davide, tranquilli, aspettiamoli Verde, verde, eccola la persa Fuori gioco, fuori gioco Vieni, entro Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni grazie abbiamo una felia diaffare i punti non altri non abbiamoagsiasea l'anno scorso che ne abbiamo fatto uno in più della retrocessione l'unico che è fermato il campionato bravo, vai guarda che roba guarda che roba Rossella buon gioco Dona, ferma, là c'è là! Dai, dai, Davide, dai, che arriva! Vai, vai, dai! Fuori gioco, fuori gioco! Si muola la palla, calma! Vai Matteo, vai Matteo, vai battuta! E allora, si gioca o no? Sì, sì, speriamo che possiamo vedere! Vai Matteo, segna da là! Segna da là! Sei minuti, sei minuti! Come sei minuti? Ma se bisogna andare via qua a testa! E' il cambio numero sei, no? Un punto! Un punto! Un punto! È la nuova, sei! Un punto! Viennesa! Un punto! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti